Bene, voltiamo pagina. Come promesso, un focus, un nuovo progetto sui grani antichi, a volerlo Coldiretti del Veneto. Si intitola Revavilovgra, acronimo di recupero e valorizzazione di vecchie varietà locali venete di grano tenero, ed è il progetto che Coldiretti Veneto sta avanzando grazie al finanziamento del PSR per il Veneto 2014-2020. Si tratta effettivamente di un progetto di valorizzazione di vecchie varietà che è nato proprio con l'idea anche di promuovere quello che poi oggi è il rapporto tra il consumatore e il produttore, quindi il chilometro zero, con prodotti che sono legati al territorio. Mi piace ricordare che abbiamo ripiantato 12 varietà che ci ricordano le tradizioni del nostro territorio, quindi proprio l'idea di andare a rivalorizzare anche quello che è la vicinanza tra la produzione e la commercializzazione del prodotto. Un'iniziativa che oltre a Coldiretti Veneto coinvolge il Dipartimento DAFNAE dell'Università di Padova, lo Studio 3A, Molino Rachello e Impresa Verde Rovigo, un progetto sviluppato concretamente a partire dalla formazione. Ci siamo resi conto che molte persone approcciavano il tema dei cereali delle vecchie varietà o dei cereali antichi senza avere conoscenza di quella che è la normativa che era vigente. Abbiamo pensato fosse opportuno sviluppare un corso con figure, diciamo, d'eccellenza dei vari temi amministrativi, tecnici, tecnico-agronomici, anche nutrizionali legati al tema del biologico, in modo tale da dare una serie di informazioni complete e attendibili agli operatori. A fornire le sementi utili all'avvio della sperimentazione l'Istituto Strampelli di Lonigo, banca del germoplasma. L'obiettivo era quello di moltiplicare la semente disponibile in piccolissime quantità di queste vecchie varietà di frumento, abbandonate nel corso degli anni per motivi agronomici, quindi scarsa produttività e taglia della pianta molto elevata, ma anche per motivi tecnologici, perché poco adatte alla produzione di prodotti da forno molto lievitati. Sono piante che hanno un'altezza molto elevata, che arriva anche a 120-130 cm. Questa caratteristica ovviamente richiede delle attenzioni nella densità di semina, che deve essere molto più bassa rispetto alle varietà moderne, e una cautela nell'impiego, nei dosaggi e nella tipologia, nella scelta di fertilizzanti azotati. Grani utili non solo in ottica di biodiversità quindi, ma anche in termini di qualità nutraceutica data dalla presenza di maggiori quantitativi di sostanze ossidanti come gli acidi fenolici, tutte proprietà valutate attentamente da Molino Rachello. E noi andiamo a fare un'analisi visiva olfattiva e poi andiamo a verificare la qualità con delle analisi reologiche. Poi, per quanto riguarda invece l'utilizzo della farina che viene estratta da questi grani, devono essere trattati con una ricetta diversa sia in tempi ma anche le pieghe che servono per far lievitare il nostro prodotto che deve essere trasformato. Diamo anche un riscontro alle aziende agricole perché non sia fine questo lavoro solo al progetto, ma che ci sia poi comunque una possibilità di sbocco come vendita di farina e noi come acquisto verso queste aziende per fare proprio una filiera.